Vai! Spiri il piano per non far rumore, ti addormenti di sera, ti risvegli col sole. Sei chiara come un'alba, sei fresca come l'aria. Diventi rossa se qualcuno ti guarda, sei fantastica quando sei assorta. Nei tuoi problemi, nei tuoi pensieri, ti vesti sbogliatamente e non metti mai niente che possa attirare. Attenzione, in particolare, solo per farti guardare. E con la faccia pulita cammini per strada mangiando una mela coi libri di scuola. Gli piace studiare, non te ne devi vergognare. E quando guardi con quegli occhi grandi, forse un po' troppo sinceri, sinceri. Si vede quello che pensi, quello che sogni. Ma che volta fai pensieri di strani, con una mano, una mano di sfiori. Tu sola dentro una stanza e tutto il mondo fuori. Grandissimo Bobby. Non ti voglio di segoste. Social Security Comic Comic 90 Grazie.